Buongiorno cercatori d'oro, benvenuti nel mio canale se siete nuovi, mi raccomando di iscrivervi e di cliccare sulla campanella per rimanere sempre aggiornati delle mie nuove avventure. Io sono Matteo Berto e principalmente il mio hobby è la ricerca dell'oro. Opero in Italia e soprattutto lungo i rii montani. Vado alla ricerca di piccole e minute pepite d'oro, con la speranza un giorno di formare una grande collezione. Oggi siamo su un rio segreto e siamo soprattutto alle prese con una nuova prospezione. Non so se questo rio mostra tracce d'oro e di conseguenza vado a cercarlo nelle fessure rocciose dove semplicemente substrato composto a roccia affiora. Dovete immaginare il fiume come un grande macinatore. Durante le piene va a prendere tutte le pietre e le macina. Successivamente l'oro viene liberato da queste pietre, alcune di esse ovviamente possono solo contenerlo, e di conseguenza viene depositato solamente lungo le fessure poste lungo il fondo del letto del fiume. Tendenzialmente al fondo del letto del fiume affiora la roccia madre, semplicemente quella roccia di cui le montagne sono costituite. Ogni anno, ogni piena, una piccolissima, minutissima quantità di questa roccia viene erosa e portata a valle a formare le sabbie del fiume. Ecco, questo è il contesto in cui io opero tendenzialmente, un contesto in cui non tanto vado a lavare la sabbia tra i ciottoli quanto la poca sabbia rimasta intrappolata nelle minute fessure della roccia. Vedete, in questo contesto di ricerca io opero proprio andando a cercare l'oro in queste minute fessure che vedete. Non vado a spostare i massi di grandi dimensioni di ciottoli, vado ad approfondire le mie ricerche proprio dove affiora la roccia che costituisce la montagna. Ovviamente non sempre vi sono delle fessure adatte alla ricerca e non sempre queste fessure potrebbero contenere dell'oro. In questo caso specifico, come potete vedere, questa roccia è lievemente allentata. Utilizzo il mio palanchino per rimuoverla e andare a collezionare tutto il sedimento che è rimasto intrappolato in quelle minute fessure, sperando che vi sia delle pepite d'oro. Spesso e volentieri queste pepite non sono presenti però dei minuti granuli. Alle volte si ha a che fare con delle fessure di grandi dimensioni come questa, mezzo metro addirittura di larghezza e circa 1,5 metri di lunghezza. In questo contesto utilizzo il mio palanchino per andare a rimuovere questi massi, questi clasti, e il mio obiettivo è quello di arrivare al fondo della fessura. Ad esempio oggi pomeriggio sono andato a approfondire la ricerca in questa fessura, che adesso voi non vedete più il sedimento perché l'ho già asportato. Una parte l'ho setacciato scartandolo, un'altra parte l'ho lavato grazie al mio piatto nel fiume, che adesso poi andremo a vedere i risultati. Devo ancora finire il lavoro, devo ancora rimuovere tutta questa porzione. Come potete osservare verso monte, il fiume incontra questo bedro, questo substrato roccioso, e vi deposita preferenzialmente le pietre di maggiori dimensioni, incastrandole le une alle altre. L'oro è molto pesante e rimane incastrato anch'esso tra queste pietre. Tendenzialmente nelle piene queste pietre vibrano e dai granuli d'oro diventano delle pagliuzze, talvolta anche estese pochi millimetri in dimensione. Devo ammettere, ci vuole di solito una grande mole di lavoro per trovare pochi granuli d'oro al giorno. Non è un'attività economica, bensì un'attività dedita al collezionismo e al lato scientifico della ricerca. Io di solito opero in rii che non sono rinomati per essere auriferi. Tendenzialmente nel momento in cui io trovo dell'oro penso che vi possono essere fonti storiche che semplicemente non ho letto, di essere il primo a trovare qualche granulo di quel rio. Sono in questo caso un collezionista, sono in questo caso un cercatore d'oro amatoriale in Italia, che cerca oro per diletto, per passione, con molta dedizione, ma non guardando il lato economico. È eccezionale nel momento in cui si possono trovare dei granuli d'oro e pensare di essere i primi ad averli trovati lungo quel rio. Inoltre, soprattutto estate, quando l'acqua è fresca e il clima è torrido in pianura, andarsi a rifugiare in questi rii di montagna porta un po' di frescura.
fessure con cui avete a che fare, di solito, presenteranno all'interno di rifiuti di vario genere. Ad esempio in questo caso ho trovato un bullone, piuttosto che delle rocce. Possono esservi anche delle rocce tipicamente molto ricche in ferro, in questo caso il grafite. Questo è semplicemente un ossido di ferro al di sopra, una patina. È veramente molto pesante e tende anche questa, insieme all'oro, ad andare a depositarsi nelle fessure. Alle volte vi possono essere dei rifiuti antropici, cioè semplicemente, come in questo caso, dei ferri di vario genere e fattura, dei piombini ovviamente, come andremo a vedere successivamente, oppure semplicemente gli ossidi idrossidi di ferro vanno a cementare i ciottoli che sono presenti all'interno della fessura, producendo questo crostone. Talvolta, purtroppo, i nostri fiumi sono anche altamente inquinati. Questa è una batteria di un telefono, da materiali pesanti, e di conseguenza si ritrova all'interno delle fessure. Adesso andiamo a lavare il contenuto del concentrato di lavaggio all'interno della fessura che prima vi ho fatto vedere e vediamo se vi è dell'oro. Nella ricerca dell'oro ci vuole molta pazienza, sia nel trovare il posto giusto e sia nel trovare il fiume aurifero che vi possa dare soddisfazioni. Ci vuole molta pazienza nel lavaggio delle sabbie aurifere, andando semplicemente a isolare le poche pagliuzze presenti in una vasta mole di sedimento raccolto nell'arco della giornata. Durante i vari lavaggi, durante la giornata, andrete a formare quello che si chiama concentrato di lavaggio, semplicemente composto da una percentuale molto elevata di minerali pesanti, ad esempio granato, magnetite, a volte c'è del piombo, il quale è antropico, è un'aggiunta umana, semplicemente possono essere pali da caccia piuttosto che da pesca, e si spera anche dell'oro. L'oro ha una densità molto simile a quella del piombo, tendenzialmente lo troverete al fondo del piatto. Si utilizza quindi la gravità per far sì che l'oro vada al fondo e tutti gli altri minerali invece andremo a scartarli durante il lavaggio. Adesso vediamo se nel mio piatto vi è dell'oro. Nel lavaggio del concentrato preventivamente vado a utilizzare in questo caso un piatto MyLab, vi posso lasciare il link nei dettagli. Vado a riempirlo d'acqua in maniera tale da lavare il concentrato di lavaggio presente in questo piccolo piatto all'interno di quello blu e non quindi andando a perderlo nel fiume. Come prima cosa vado a scuotere il piatto, i minerali pesanti tra cui l'oro vanno al fondo. Dopodiché piano piano con pazienza vado a lavare la porzione più superficiale del sedimento che preventivamente ho shakerato, semplicemente ho fatto vibrare il piatto. Alterno questo movimento di shaking in cui l'oro va al fondo a questo altro movimento di lavaggio del concentrato. Man mano che procedo nel lavaggio la sabbia si scurirà. Questo è un carattere distintivo in quanto stiamo lavorando in maniera corretta. Nel momento in cui voi non foste abbastanza capaci di eseguire questa performance, vi consiglio di andare più lentamente. Man mano che procediamo, vedete, si iniziano a intravedere una grande quantità di piombo. Guardate quanti piombini e quanti rifiuti ho trovato in quella fessura. Questo è un ottimo indicatore della possibile presenza di oro. Alterno quindi lo shaking con invece il lavaggio dei sedimenti. Le petrolie di maggiori dimensioni posso anche toglierle col dito. Attenzione però a non perdere quello che potrebbe essere oro. Il piombo invece va rimosso a fine giornata e smaltito adeguatamente. Non si deve ributtare nel fiume in quanto è un inquinante. Qua un granulo d'oro. Sembra più una micropepita. Adesso ve la faccio vedere maggiormente, nel dettaglio. Questo è un granulo d'oro e l'ho trovato in quella fessura. Un pomeriggio di lavoro per un granulo d'oro, però è il primo della mia collezione per questo fiume, quindi non ha un valore. Piombini quindi vado a rimuoverli, purtroppo non si possono rimuovere per mezzo di un magnete. Attenzione a non perdere l'oro, soprattutto i granuli tendono a rotolare. Una volta finito, mi raccomando,
di ricontrollare il contenuto del piatto, blu in questo caso, e vedere se avete perso dell'oro. In questo caso il mio risultato è questo. Come potete vedere, un bellissimo granulo d'oro che aggiungerò alla mia collezione. Concludendo questo video io vi saluto. Mi raccomando, nel momento in cui aveste delle domande riguardo la ricerca dell'oro, di scrivere nei commenti qui sotto e oppure di farmi sapere le vostre curiosità per mail, che trovate in dettaglio. Inoltre, mi raccomando di iscrivervi a questo canale per ricevere sempre aggiornamenti sulle mie ultime avventure. Cliccate like se questo video vi è piaciuto e volete vederne altri in futuro. Io sono Matteo Berto, vi saluto e ci vediamo al prossimo video.